A pochi metri dalla riva e molto vicino all'attuale pontile, nelle giornate di mare calmo e limpido è ancora possibile vedere dall'alto ciò che rimane dello stabilimento Roma. Quello che osserviamo sono alcuni dei 270 pali, alti fra i 9 e i 12 metri, infilati nella sabbia e una volta legati tra loro da travi trasversali per resistere alle eventuali mareggiate.